Wow. Non piove, viene giù roba ghiacciata. Siamo qui dove c'è il giro delle Malghe sopra il Titi e magari vedo di raggiungere Col dei Scios o il Candaglia, ma la vedo dura. Bellissimo però, bello. Poco sopra il Titi, a circa 1 chilometro, incontriamo già la prima neve. Ora andiamo su. Volevo fare il giro dall'altra parte che è più panoramico, è più bello, ma ora la luce è più intensa qui. Ok, è anche meglio di quello che credevo. Poi vedremo più avanti. È anche particolarmente ripido sto punto. Ora ho tolto un po' di roba, anche i guanti, a parte che sta nevicando meno e voglio evitare di sudare troppo, anche perché sennò si bagnano sia fuori che dentro e dopo sono inutilizzabili. Dovevo portar via anche i guanti impermeabili, che era meglio. Sto prendendo un po' di aria per evitare di sudare. Volevo mettere su anche le ghette perché c'è tanta acqua, tanto bagnato e le ruote mi buttano su sulle scarpe, e nonostante le scarpe siano waterproof perché me la spara su sulle caviglie l'acqua. No, noi con le elettriche biammortizzate facciamo il doppio di fatica di una muscolare rigida. E non riesco a controllarla. Qua è tutta acqua. Ma meglio mettere sulle ghette.
Potrei andare più veloce, è che mi tira l'acqua fino in faccia. Ok. Camminare è più facile, anche se si scivola un po'. Adesso che è passato il naftone possiamo provare a pedalare, perché ci ha compattato la neve, anche se la scia non è molto larga. Perché se faccio più fatica pedalando che portare la spalla, allora accidenti, faccio fatica a tenerla. Non posso distogliere lo sguardo dalla strada. E qua purtroppo c'è il bordo, ma anche col nuvolo, Col dei Scios è una meraviglia. Guarda che spettacolo. Il problema è sempre quello, la neve è troppo morbida. Poi quando la ruota, soprattutto quella davanti, ancora il bordo e perde un po' di direzione, di conseguenza anche quella posteriore, e dunque si innesca una specie di ondeggiamento e non riesci più a controllarla. Siamo quasi al Candaglia, se non andiamo giù per il Giro delle Malghe. Ci vogliono le ciaspole, non sprofondi troppo. Guarda che roba, la bici sta su da sola. Non ce la fai.